libri scritti in Spartiti. Spartiti. Anche libri scritti in francese. Guarda questo, cos'è? Un coso di appunti scritti a mano. Ciao amici, benvenuti alla solita analisi del dopo video. Stranissima questa analisi, ragazzi, perché allora partiamo dal presupposto che siamo andati senza strumenti, quindi questa è la prima analisi del dopo indagini senza strumentazione. Per strumentazione, ripetiamo all'infinito, mi riferisco al K2, all'RF e a tutte quelle lucine che si illuminano stile Luna Park. Ecco, non avevamo questo, siamo andati col nostro cuore, con le nostre sensazioni e con lo zoom. Ecco, e qui casca l'asino subito, immediatamente. Adesso più avanti, insomma, dopo che Lara avrà letto, anzi è qui, lo facciamo salutare. Ci sono anch'io, non so se mi avete notato. Esatto. Ecco, dopo che Lara vi indicherà i punti un pochino più caldi di questa ispezione, metteremo un frammento di un'altra registrazione sempre eseguita con lo zoom in un'altra indagine. Ovviamente non vi diciamo quale, però insomma per farvi capire il confronto fra la registrazione che è stata fatta con lo zoom all'interno del castello e un'altra registrazione fatta con lo zoom a caso, perché io le tengo tutte, quindi potrebbe essere una registrazione di un mese fa o quella fatta il giorno dopo a questa ispezione. Per farvi capire, perché noi abbiamo tenuto 1 ora e 27 lo zoom acceso, ma non si è sentito praticamente niente se non disturbi con bassi estremizzati che facevano saltare le orecchie solo a sentirle. Non voglio parlare del mio studio di registrazione perché sapete sono musicista, però io dispongo di 4 casse e un subwoofer, le ho accese tutte e 4 alternandole per capire se avevo problemi io alle casse. Ho acceso un brano musicale su YouTube per vedere se per caso le mie casse erano scoppiate, cosa che era praticamente impossibile perché io a queste cose tengo più che insomma alla mia persona quasi, per cui le curo in maniera maniacale. Ecco, ovviamente il risultato è che tutto funziona, ma non ha funzionato la registrazione, tanto più che la stessa registrazione che Lara ha fatto l'abbiamo sentita in cuffia. Infatti Lara ha fatto una serie di segnalazioni che non vi proporremo perché non si sentono. Io stesso stamattina, sotto suggerimento di Lara, mi sono messo in cuffia così come ha fatto lei e effettivamente si sente un po' di più, e quando dico si sente un po' di più escludo questi bassi estremizzati che si sentono all'interno delle casse e che appunto non vi proponiamo perché sarebbero solo fonte di mal di testa, ma comunque si sente la sua voce e la mia quando si parla all'interno del castello come se fosse gracchiante, come se fosse disturbata e come se ci fosse proprio un disturbo all'interno dell'impianto microfonico dello zoom. Ecco, quindi tenuto conto che lo zoom è nuovo di pacca, c'ha un mese di vita, non è caduto, le pile erano cariche, era tutto a posto, però non si è sentito assolutamente niente se non disturbi di questo tipo che ovviamente non vi proponiamo perché, ripeto, vi farebbero venire solo mal di testa e nient'altro. Quindi avendo chiarito la parte audio, che ahimè questa analisi servirà ben poco in questo senso, possiamo però segnalarvi, a parte quello che dirà Lara, una cosa molto particolare. Avete visto nell'ispezione scorsa che siamo andati all'interno di una stanza con un bellissimo armadio, ecco, con uno specchio incredibile. Io ho fatto una serie di foto un po' per tenermele per me perché sono un amante della fotografia e un po' per vedere appunto se le fotografie potevano essere fonte di interesse, no? A livello di ispezione per noi e ovviamente per voi soprattutto. Ecco, io ho scattato 2 foto in sequenza, proprio clac clac così col telefono contro lo specchio. In una è venuta la mia faccia da pirla come al solito, però nell'altra si vede completamente tutto mosso, ma fate conto che io non ho mosso la mano, ho fatto proprio tac tac così una dietro l'altra. Ecco, in una è venuta completamente mossa
Non sto qua a dirvi che ho visto cose strane all'interno della foto per essere bugiardo, però sicuramente questa la foto in sé è anomala. Perché non l'ho scattata come dire dopo, e quindi magari mi sono distratto, ho messo un piede male, proprio fatto cloc cloc così, per cui una è venuta l'altra no. Mi sembra molto molto strano, anche perché il telefono imposta, adesso non sto a spiegarvi bene perché non sono un fotografo, comunque sul display del telefono c'è una specie di mirino che nel momento in cui si clicca appunto si può definire l'illuminazione prima dello scatto. Io l'avevo fatto, era rimasta quell'illuminazione, ho fatto il doppio clic, in una è venuta normale e l'altra no, per cui questa, se non è anomalia questa, ditemi voi quale può essere. Insomma, ripeto, non sono un fotografo, però foto così ne ho fatte migliaia e non ho mai avuto problemi di questo tipo. Passo la parola a Lara per farle dire qualcosa in merito, insomma. Così, tanto per. Allora, lo zoom non ha funzionato come doveva funzionare, nel senso che ha sì registrato, ma con questo rumore di fondo che non mi ha permesso di analizzare meglio quello che si è sentito. Solo una cosa riusciamo a proporvi, un rumore, quello che noi diciamo all'inizio, quasi all'inizio della nostra ispezione, quando eravamo in quella specie di cucina, ecco, grande, dove dico che sento come se il volume fosse altissimo, ecco, questa interferenza, no? Questo stridore come se il volume fosse alto. Solo quello, posso dirvi solo quello, perché il resto è stato veramente confuso e dover ascoltare. A un certo punto mi sono anche interrotta perché non aveva senso farmi venire il mal di testa per ascoltare 1 ora e mezza in quel modo. Non si riusciva a percepire nulla. Si sentono le nostre voci, ma in maniera gracchiante, disturbante, e tutti quei rumorini che noi abbiamo sentito non sono riuscita a risentirli. Devo dire però una cosa, che tenuto conto della situazione in cui eravamo e dei troppi rumori che sentivamo e che dicevamo, ho sentito una specie di grido, l'urlo che ho sentito nella stanza dell'armadio quando ho detto a Corrado: ma non l'hai sentito? Ecco, molto probabilmente erano starnazzamenti di galline o anatre di un pollaio che era nelle vicinanze. Perché erano troppi insistenti e ravvicinati, cioè non me la sento di dire che era una presenza che voleva disturbarci o che voleva far notare la propria presenza. Ho fatto la battuta quando tu sei salita sulla scala, ho detto: sei una gallina, la stanno tirando al collo, perché poverina. Esatto, erano troppi, e tenuto conto di quello che sentivamo in loco, quando a un certo punto c'è stato un momento verso la fine dove ho detto: no, ma è possibile, questa deve essere una gallina, e siamo giunti alla conclusione che probabilmente tutti i rumori che abbiamo sentito prima di quel tipo doveva essere sempre la stessa gallina, o comunque che galline. Mi spiace non poter riproporre quegli altri rumori che abbiamo sentito là, ma non c'è stato verso di risentirli. Ci spiace, ma siamo felici perché abbiamo proprio veramente, adesso appena Lara finisce, abbiamo proprio preso, come dicevo all'inizio, un'altra indagine e abbiamo estrapolato qualche secondo dello zoom di allora, e potete ben capire che in una parte funzionava, nell'altra no. Lo zoom funziona, di conseguenza, cioè, è stata proprio un'anomalia dello strumento sul posto, che non ci ha permesso di... E poi la foto. Devo dire, se posso dire le mie impressioni, allora, 2 cose. L'indagine è andata bene, nel senso che è stata tutto sommato tranquilla, nel senso che non si avvertiva nulla di particolare, se non nell'ultima parte, dove Corrado poi ha accusato il giramento di testa e dove anch'io mi sentivo molto più in ansia rispetto alla prima parte dell'ispezione. Sicuramente lì si respirava un'aria un po' più pesante. Mi è venuta in mente adesso questa cosa: mi ha stupito che non ci fossero cantine, o meglio c'erano, sembra che ci fossero, ma non si riusciva ad andare giù
e quello mi è spiaciuto un sacco, infatti. perché la scala a un certo punto faceva il giro e andava giù, ma era tutta Occupata da detriti. Sì, esatto. E come reso conto della prima indagine senza strumenti, devo dire che dal mio punto di vista è stata il resoconto è positivo. Avevamo le antennucce Esatto, in alto, cosa che prima non succedeva. Ci siamo sentiti, almeno mi sento di parlare anche per Corrado, più liberi di stare più attenti. Esatto. Ecco, la mancanza dello strumento che ti vincola, perché sei sempre lì a controllare se si accende o se non si accende, tenuto conto che si potrebbe accendere quando tu stai guardando da un'altra parte e non te ne accorgi. Questa libertà ti fa vivere l'indagine in maniera diversa. Certo, vedere le lucine fa sempre il suo effetto, però non abbiamo mai la certezza che siano veramente presenze. Potrebbero esserci interferenze di anche qualsiasi perché nella tipo. fattispecie, ragazzi, proprio vicino al castello, scusate, c'erano diverse abitazioni che solo dopo abbiamo scoperto essere abitate. Quindi se avessimo portato zoom e K2 brillava tutto che era un piacere, ma ovviamente in maniera del tutto falsa. E abbiamo avuto la possibilità di tenere i telefonini accesi e li avete sentiti, perché si sentivano i messaggi che arrivavano ogni tanto. Forse quelli li ho tagliati. Ok, sì, però è capitato una volta o due si sentisse magari il mio, per fare le foto, per poter fare altri tipi di rilevamenti. Ecco, quello sì, mi sento di dare un giudizio positivo a questa prima esperienza. Anche per me è stato così. Se vi è piaciuto il video, questo ma soprattutto quello dell'ispezione, lasciateci un bel pollicione in su, parlate bene o parlate male, purché basta che se ne parli. E alla prossima, sempre senza strumenti e senza lucine, perché la luce costa troppo. Ciao. Qua dobbiamo correre. Allora, qua c'è il bagno, però prima salendo ho visto che questo passaggio è in legno. Non mi fido tanto andare fin là, perché c'è una stanza lì sulla destra, sulla sinistra. Io? Cos'era? Cos'era? Cos'era?